Musica Penso che l'atmosfera che cercavi l'ho realizzata Dai, sai, le luci sono a posto Ho messo il Babbo Natale nel giardino Le stelle di Natale nel vialetto E poi ho aperto le stanze dei ragazzi Ho fatto circolare un po' d'aria E ho avviato gli scappamenti Pensa che in ognuno ho messo un piccolo albero di Natale E un mini presepe Senti, ti va di fare un giro di perlustrazione, te la senti? Ma c'è Io non pensavo che fossi arrivato a questo punto Sì, lo so, la decisione è stata difficile Però non credevo che sia andato così avanti Allora io, scusa, mi domando Perché non me ne hai mai parlato, eh? Un segreto tra di noi Ma a che cosa serviva? Dimmelo Intanto pensavo di aver gettato via il libro e il biglietto E poi, perdonami per aver avuto quella tentazione Per non avertene parlato Adesso provieni, siediti Altrimenti ti stanchi, dai Io mi siedo quando lo decido io E poi in questo momento sono molto più arrabbiata che stanca Ma che dici? È passato tanto di quel tempo Noi siamo ancora insieme Poi io, l'Australia, non l'ho mai vista neanche in cartolina Dai! Oh, adesso è Natale! Ci siamo tutti! Sì, Alba, sei unica! Solo tu riesci a creare quest'atmosfera Pure tu, padre, con questo profumino Grazie! Sì, a mamma e papà ti mandano gli auguri Ah, grazie! Ma no, è un video! Tieni qui, ti faccio vedere Sì Fantastico, fantastico E insieme agli auguri Ti mandano anche questa bottiglia di champagne francese Originale Non lo vuoi capire che non sei più una ragazzina Questo lo dici tu Perché non puoi guardare dentro il mio animo gentile E quasi Senti, come possiamo fare per cambiare gli auguri dei tuoi venitori? Sì, pensavo a qualcosa di tecnologico Tu sei così bravo Facciamoci un selfie con gesto! Vai, vai, vai Tutti qui Siamo a posto adesso Quando sei bella Sempre più donna Allora mi trovo un po' cambiata Ma che cos'è questo lei? Scusa, appena finito di dire che sono una ragazzina E allora tanti auguri, zietta L'hai voluto tu, eh? Ma certo Per Natale Per la gamba, soprattutto Madonna, guarda qui Grazie Ma non è che mi sono presa troppa confidenza Ma no Devi dirmelo perché se no Ma no, figuro di... Oh, che c'è? Amore, fanno sedere, dai Vai, che andrugolà, dai Oh, oh Ehi, ma questo è il succo, dai Edrice, che hai fatto? Come ti sei? Amore, eh? Ragazzi, facciate la destina un po', eh? Ecco, l'hai fatto, dai Che hai fatto? Eh, ok? Gira la destina, che ti sei? Te abbiamo dato questo titolo magico No, tranquillo, è soltanto un calo di sette Tranquillo, faccio Sì, sì, un po' di pressione passa Fatelo E poi, fratelloni Baccio immediatamente tutti e due qui Il Dio dell'Acqua Santa Io sarei l'Acqua Santa, immagino? Sì, come no Perché parlavate di bello? Ma le solite cose, mamma, papà E ovviamente di Capodanno Capodanno? Verrò, non so come, ma verrrò Ho troppa voglia di sciare, capite, posso? Ma certo che poi Lo sai che chiunque ami la montagna A casa di papà è sempre il benvenuto Sì, e poi le vacanze di Natale Sono sempre il massimo Con una, con una famiglia così Ma a proposito Voi due non stavate progettando un viaggetto insieme? Giusto? Sì, ci stiamo lavorando Stiamo scegliendo gli liberari Che vadano bene per tutti e due Sì, ho capito Bene tanto e bene tanto Sì, vogliamo solamente stare insieme Vogliamo condividere esperienze estreme Tutto qui Estreme? Cosa intendi per estreme? Scusa, tu lo sai che mamma pretenderà Ti facciate esperienze estreme Solo dove prende il telefono Verrò? Sì, sarà Certamente si spaventerà Però, però sarò felice di vedermi viaggiare Era una di quelle cose Che ha sempre sognato di vedermi fare E poi c'è lui che mi guarda Cosa? Vovrà dire che se tu la poveretta Sarà un po' tranquilla È perché ci sei tu che guardi il telefono Verrò, fatti dire una notte Io sono contento di partire con te E sai perché? Perché quando tu eri Strano Non alcalde E pensai che quando eri piccolo Io facevo di tutto perché tu giocassi come Oh, sì, guarda E così fa E la nostra vicina Molto presente Cecilia, che ci facevi incastrata nella siepe? Io veramente ero passata a fargli gli auguri Ah, nella siepe ci fai gli auguri? Ma vedo che state scartando i regali Forse non è il momento opportuno Perché tu sei affascinante e desiderabile Anche adesso con il gesso E se non vado errato Qualche anno fa Un incidente del genere Non c'è stato di impedimento Ah, no, no Vedere i tuoi pensieri E seguire i miei ricordi Vabbè, dai Vabbè, dai Grazie. Grazie. Grazie.